Eccoci e bentornati sul mio canale, riprendiamo con Uncharted 3. Penso che siamo proprio arrivati alla resa dei conti, vediamo un po' se riusciamo finalmente a... Sully aiutami, dobbiamo passare da qui. ...a fare questo incontro contro Marlow e Talbot, che mi hanno veramente e letteralmente stancato. Dove andiamo? Sinistra o destra? Ecco la cisterna centrale, devono trovarsi lì. Sei pronto? Si può, è qui il ponte che attraversavano. È là che volevano andare. Tanti si ingraneggi come mi entrano nella testa. Attento! Sollevano delicatamente. Ma che è? State a pescà? Che c'è sta? Che cos'è? Ma stiamo scherzando. Dobbiamo prendere qualcosa. Qualche idea? Beh, di sicuro sono molti più di noi. Proviamo a dividerci. Proviamo dal fianco. Sì, è la soluzione migliore. Intanto io, come sempre, mi farò beccare senza un bro di dubbio. Allerterò il mondo. Ma dove si è cacciato? Grande! No! Eh, rendilo, prendilo! Ma perché sempre sali se la rischia la morte? Ma che cacchio è? L'anforo? Che cos'è? Grande! No! Che numero! Che grande, Nate! Colpa sorpresa! Ti prego, dimmi che non hai bevuto quell'acqua. Io... Non lo credo. Ok. Presto. Te lo dico sempre, non toccare niente. Forza, muoviamo. Oh, ma che cacchio è? Ma che meri ne ascolta? Via, via, andiamo. Qua, qua. Forza! Ok. Porco cane. Mamma mia, che cacciara, ragazzi. Ma ci arrivi nulla, oh. E lo so che già dobbiamo andarcene, ma... Sono un po' tanti. Che testa questo qua sopra? Ma chi è, mo? Pure quello con lanciarazzi. Ma non basta mai. E dai, mo tu si è stufato. Ma a ogni minima... Cosa devi starci? C'è tu a rompe l'anima. Ok. Prendiamo il cecchino. Forza. Forza, post. Stanno altri? No, andiamo. Andiamo. Stanno questi qua. Vai, vai. Vai, vai. C'è solo 92 munizioni. Dai, devo recuperare qualche munizione. Oh, ma tu cacchio so... Oh, ma che cacchio. Trema tutto. Non riesco a tenere stabile il mirino. Andiamo. Vai. Prendi la bomba. Prendi il G-MAL. Ok. Andiamo. Aspetta, sta uno qua. Oh. Oh. Ma che cacchio. Mannaggia, la tua miseria. Oh, ma che cacchio. Oh, e mo avete stufato, eh. Ok. Andiamo. Muoviamoci. Corri. Prendi le munizioni. Ok. Quanto si sa mai che cacchio possa succedere. Qui. Salli, di qua. Su, sali, su. Oh, dai. Andiamo. Andamocene da qua. Mamma mia, come abbiamo veramente rotto i piani a Marlo e Talbot. Ovviamente sono rimasti di un gran male, soprattutto Marlo. Quando ha visto crollare l'anfora. Giù, giù. Oh, ma che cacchio. Ma è possibile che si riesce a mirare con calma. È tutto un tremore. Bomba. Per me. Dove cacchio si passa? È qua. Oh, oh. Oh, lascia perdere l'amichetto mio. Ok. Andiamo. È qua. Qua, una scala. Andiamo, andiamo. Su. Oh, oh. Oh, e lascia l'arma. Cacchio te corri. Su, andiamo su. Su, di qua. Ok, andiamo. Come usciamo da qui? Non ne ho la più pallida idea. Aspetta, le ruote. Sali, dobbiamo salire con questi, ok? Andiamo. Su. Vai, vai. Ok, andiamo. Vai. Senestra. Ah no, posso salire da qua. Vai, vai, sali. Perfetto. Sta uno qua che stava salendo, non è andato. Oh. Eh, eh, ho detto uno. Oh, piena testa, ragazzi. Piena testa. Unizioni per me. Perfetto. Andiamo ancora di scala in scala. Vai, o meglio di ruota in ruota. Qua, su. Qua. Perfetto. Andiamo, sali. Attento. Attento. Ok. E da qua? Scala. Vai. Andiamo. Su, su. Buttalo giù. Buttalo giù. Grandissimo, Nate. Andiamo. Su, su. Mamma mia. Che arrampicata, ragazzi. Che arrampi... Oh. Dai. La scala mica è solo la tua. Ok. Vieni qua. Dammi le munizioni. Bello de casa. Ok. È la nostra uscita. Via, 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 via. Andiamo. Su. Perfetto. Tu. Tu. Bello. Prendimi. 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 No. Marlo. Non ci arrivo. Forza, ragazzo. Ti tiro su io. Nathan. Drake. Sei degno del nome che porti. Meritalo. Come Francis lo meritò con Elisabetta. Dimostra la tua grandezza. Non ho nulla da dimostrare. Presto, dammi la mano. Non puoi lasciarla morire. Cazzo se può. Lei, dammi la stramaledetta mano. Vieni. Apparala. Che diamo lo stai facendo? Io non... Non riesco. Si mette male. Vieni fuori da lì. Resisti. No. Drake. No. Mamma mia. Che finale. Via. Qui crolla tutto. Tre stramaledette pallottole. Come hai fatto a scatenare tutto questo tra tre pallottole? Non ne ho la più pallida idea. Vai. No. Tu cacchio. Qua. Mamma mia. Ma la sua... Siamo su una dolina gigante. Corri. Tu cacchio vado qua. Dove cacchio passo? Qua. No. No. Si è levato. No. Mi sei mangiato la sabbia. Come cacchio ha fatto a passare sali? Mi spieghi come ha fatto a passare sali? Mica l'ho capita. Vai. Uno. Due. No. Ma perché? Perché hai saltato così a cavolo? Ehi. Mannaggia. La miseria. Vai. Uno. Due. Due. Tre. Vai. No. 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 Ma perché? Mi trema tutto il joystick. Cioè devo togliere il movimento. Non riesco. Porca miseria. Mi trema troppo. Vai. Tiè. Guarda che cacchio sta combinando. Guarda che cacchio combino. Io l'ho detto. Non posso giocare a questi giochi appena sveglio la mattina. Perché non riesco a dare del mio meglio. Oh. Vai. Vai. Eh sì. Ma se non me levo da qua. Ok. Mamma mia. Via. Ok. Do sta Sally? Salta. Salta. Dunque è vero. Con tre pallottole abbiamo fatto in giù tutta una città. Oh. Salta. Salta. Aspetta. Aspetta. Non ci vedo. Non ci vedo. Non ci vedevo. E non ci vedevo. Non sapevo dove cacchio saltare a destra. C'è la miseria. Sta arrivando sabbio ovunque. Andiamo. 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 Deve essere più veloce. Deve essere più veloci. Dai. Vai. Vai. Su. Su. Vai. Qua. Qua. Vai. Vai. La scala. La scala. Presa. Uh. Sono di qua. Ancora tu. Buttalo di sotto. No. No. Sì. No. Ma è stufato. No. Ma è proprio stufato. No. Sto in fame. Tu vai a finir mezzo alla sabbia. No. No, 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 no Non si fa, non si fa, non si fa Vai, mozzica Grande, ok Puttalo di sotto Lascialo No Aia Su, su, sali, sali, amico mio Sali, amico mio Vai, prendilo Grande Che numero Vai No No E che cacchio Su, su, prendilo Vai, grande Sali Mamma mia, che duello Vai, preso Ok, andiamo niente, andiamo niente Dai, uno, due No, ancora tu col suo coltello Perfetto Vai Oh, oh, e che cacchio Maggia la miseria Ok Prendilo Andiamo Oh, oh, oh Dai Dai, ancora tu Porca miseriaccia Che devo premere, che devo premere Dai, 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 Nate Dai, Nate, dai, Nate Su, su, ok, chi ha sparato Grande sal No No Porco cane E dai Risaliamo Mamma mia, qua sta venendo giù tutto Sta venendo giù tutto Qua a sinistra Qua a sinistra Mamma mia Ma che cacchio sta succedendo Su, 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 Nate Dai E riprendite Ok Il mamma è proprio stufato Muori Guarda, lo è immortale Dai Oh E morì anche lui E che cacchio Non è possibile Andiamo Andiamo ragazzi Andiamo ragazzi Sta venendo giù Tutto il mondo Corri, sali È inutile Non ce la faremo mai Salim Presto Montate Io peroglia Basta Oh Per un pelo Grande Salim È già la seconda volta Che ci salva la vita Grandissimo Porca miseria Adesso la città è proprio Completamente perduta Non è granché Non credi? È abbastanza Già Sempre meglio di niente Ma invece Cutter Con la ragazza I nemici Completamente Devastati E morti Vediamo un po' Se c'è l'incontro Con la nostra fiamma Bionda No Non c'è Aspetta un secondo Nate Tutto bene? Sì Sì C'è solo Una cosa che devo dirti Tutto qui D'accordo Che c'è? Vedi io Ho avuto un padre schifoso Un'infanzia schifosa A 40 anni ho pensato Che non avrei mai avuto figli Diavolo Non ne ho mai voluti Cosa ne sapevo Di come si cresce un figlio E poi tu sei piombato Nella mia vita Senti Davvero Non devo No Ascolta Invece devo Io ho fatto molti sbagli Ragazzo Un sacco Non sono certo Un uomo perfetto Mi stai chiedendo Di sposarti Sally Intanto ti voglio bene Ehi Basta Per un secondo Smettila di fare il cazzone Ok? Da quanto tempo Ce l'hai tu? Da troppo Credevo D'averlo perso Il fatto è questo Non ci è dato scegliere Da dove iniziare In questa beta La vera grandezza Sta in come ti giochi Le carte che hai Eccola Mi pareva strano Grazie Sally Ehi Ehi Te ne stai andando? Forse Mi spiace tanto Per il tuo anello Già Non importa Ho scambiato Con qualcosa di meglio Mamma mia Quanto mi piace Non si li edifini Andiamocene da qui Ok? Sì Forza Da questa parte Beh Avanti Fidati Che bel trio Ragazzi Che bel trio Che cos'hai In te? Non ci credo Eh? Non è proprio come quello Che hai sfasciato Quattro anni fa Ma Può andare Forza Vediamo se mi ricordo Come si vola Con quell'affare I paracadute Ci sono Vero? Sì Certo Pre? Mamma mia Che bel ricordo Più o meno St'aereo Ok Mamma mia Veramente Bello Lo sapevo Che ci dovevo Giocare Perché mi mancava Solamente questo Almeno sono pronto Anche per Uncharted 4 Non appena uscirà Per Playstation 4 Ancora non si hanno Informazioni Sulla data di rilascio E neanche Sulla trama Poi non appena saprò qualcosa Cercherò ovviamente Di Di farvelo sapere Spero che questi Miei video Vi siano piaciuti Vi ringrazio ovviamente Per tutte le visite Commenti Mi piace E tutto quello Che fate ogni giorno Per me Vi ringrazio con tutto il cuore Spero di avervi Intrattenuto E di avervi fatto conoscere Per chi non lo conoscesse Questo gioco Per chi non l'ha provato Andatelo a provare Perché è veramente Bellissimo E Per chi gioco Chi veramente apprezza Gli action adventure game È un gioco che Assolutamente deve giocare Su Playstation 3 Ci vediamo Con tanti nuovi video Sempre qui Sempre sul mio canale E con tanti Nuovi giochi Al prossimo video